Fetta al latte fatta col latte. E il latte è una cosa bella, bianca come una stella. Fetta al latte è una cosa buona. Un re darebbe la sua corona. E' tanto dolce dopo la nanna. E' così tenera come una mamma. Fetta al latte si dà col cuore, con un gesto pieno d'amore. Da una ricetta fatta con il 40% di latte fresco e miele in un semplice pan di spagna, a tutto il gusto del buon latte. Kinder Fetta al latte. Una dolce carezza.